Armonia in pratica. Si è svolta nell'azienda Tergas di Noventa di Piave una giornata di formazione sulla sicurezza nei luoghi di lavoro per fornire istruzioni e guidare i lavoratori e i loro datori a forme di comunicazione che facilitino l'apprendimento e rendano i partecipanti protagonisti per creare, correggere e rendere i comportamenti sicuri. Oggi non basta solo dare lavoro ai dipendenti, ma bisogna anche creare un ambito di sicurezza. Ne parliamo tanto e magari a volte facciamo poco. Io penso che la sinergia tra privato e pubblico su questo sia fondamentale. Oltre 70 le aziende che hanno partecipato e più di 160 persone tra docenti, staff e personale da formare. Un'iniziativa in collaborazione con l'associazione di categoria Confapi Venezia e Api Industria Servizi. In giornate come questa dimostriamo come il valore della sicurezza deve diventare argomento centrale per l'imprenditore che vuole fare impresa in modo giusto e buono. Applaudiamo questa iniziativa della Confapi perché sappiamo che la formazione degli operatori delle aziende, coniugata soprattutto all'addestramento, è fondamentale per la riduzione dei rischi, e qui oggi si fa soprattutto addestramento, quindi sono iniziative che vanno ripetute assolutamente. La giornata si è articolata in 11 isole dedicate all'utilizzo di attrezzature e macchine di lavoro come gru su autocarro o piattaforme elevabili e alla sicurezza dei lavoratori su rischi specifici come primo soccorso, antincendio e altri rischi come stress da lavoro. Dai dati INAIL dei primi 3 mesi dell'anno emerge che tra gennaio e marzo nel nostro paese si sono rilevate complessivamente 194.106 denunce di infortunio, il 50,85% in più rispetto allo stesso periodo del 2021. Tra queste le denunce di infortuni mortali sono state 189, a fronte delle 185 nello stesso periodo dell'anno precedente.